Mi state facendo pompare un discorso che non ha troppo senso E poi quando lo dico mi dite, ah ma che stronzata Ok Vedo che... No, non piango, non piango, non piango, ma sto bene, sto bene Ah, per ora sto bene Ok, allora Avete presente? Quando la... Sera, io vi metto in cantina, no? Troppo gin, ancora magari Avete presente quando vi metto in cantina la sera? Eh... Il concetto è al contrario, regà Basta con la chat, sono emoji Il concetto è al contrario, sono io che sto in una cantina, regà Sono io che sto in una cantina Non è il senso vero, però immagina, guardatemi Io in questo momento sto... Ascoltate, vedetela in questo modo Io in questo momento sto Davanti il vostro schermo E vedete sempre la mia stanzetta, io sto nel mio quadrato È come se fossi un tamagotchi per voi, regà È come se fossi in una scatoletta Nelle vostre mani Nel vostro schermo del pc Che cazzo di senso ha? È un tipo black mirror, po***o Io sono nella vostra... Del vostro piccolo accessorio Cioè, sono un tamagotchi Sono un tamagotchi Porco d***o, sono in una scatoletta, regà Lo capite? È un... Guarda che è un discorso super serio questo È un discorso super serio Ma che cazzo mi sto ascoltando? Cioè, io sto letteralmente Cioè, voi vedete questo Cioè, voi vedete me In una stanzetta Io vedo una chat Cioè, voi state parlando tramite Una chat P***o Ma io non l'ho mai raggiunta A questo pensiero Io sto leggendo una chat E siete delle persone che parlano Ma guarda che questo è assurdo È strano, eh Mi sto facendo dei trip Forse quel CBD di oggi Era troppo forte Forse ho fumato troppo CBD Mi sono svegliato presto Ma, ok Io la considero una cosa normale Ma se la vedi da un punto di vista esterno E te la descrivono Veramente sembra un episodio di Black Mirror Del cazzo Io sono in una stanzetta Non sto ubriaco Non bevo più Ma non mi vede che sono più... Mi sono fatto un trellone di CBD No, non me lo sono fatto Purtroppo Cioè, purtroppo Che purtroppo Che non è un cazzo il CBD Aido I vlog I vlog sono differenti Perché il vlog non è in live Voi state guardando me In questo momento Nella mia stanza Mi sono fatti due Basta con le pere No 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 Non smetto Non smetto con le pere Non smetto Non smetto Non voglio smettere Non voglio smettere Io ho ragione su quello che dico Ho ragione su quello che dico È un modo di vederla Molto giusto Sono il vostro Tamagotchi del cazzo Chi se lo ricorda al Tamagotchi Un cazzetto del genere Con un omino dentro Che devi schiacciarle I tasti E dargli da mangiare E farlo divertì Uguale Voi mi state dando dei soldi E mi state Diverte... Cioè Mi state Alzando le statistiche vitali Porca Sono un Tamagotchi del cazzo Mi state alzando le statistiche vitali Quando mi donate i soldi E primete quel bottone Mi state facendo mangiare O fa... Vabbè Quando gioca ai videogiochi E quando nel Tamagotchi Gli davate la palla E lui giocava Io sono uno schiavo Sono uno schiavo Regà Data che c'entrava Niente Però in realtà Se la vedete nel modo giusto Io sono dipendente Di una chat Queste... I nickname A me piace tantissimo Quando facciamo questi ragionamenti Queste prese di coscienza Io sto... Io non sto ascoltando Una voce vera Io sto ascoltando Un robot che parla Cioè Voi non mi state parlando Con la vostra voce Lo capite? Io sono costretto A parlare tramite Questo filtro Che è Una chat Io sto parlando Da solo In questo momento Sto parlando Da solo Nessuno mi sta rispondendo Ma io continuo A allungare Il ragionamento Io mi faccio I ragionamenti Da solo Perché sono solo In una stanza Del cazzo Dentro il vostro Telefonino Di merda Dentro il vostro Monitor Sono comandato Da persone Che non mi conoscono Realmente Mi dicono Cosa fare Cosa non fare Ma non rompere La minchia Che non ti frega E noi cazzo Posso fare un discorso Posso dare Un immaginario Alla chat Di Dexter Gentilmente Guarda Pelato Zitto E gioca Ad Outlast E io sono qua Che dico Sì Lo faccio Perché è quello Che volete È quello Che volete Quindi sono Costretto A farlo Non faccio Più Quello Che voglio Io Bello Comunque ho messo Delle soundtrack Simpatiche Vabbè sti cazzi Finchè mi pagate Faccio quello Che vi pare Vedi Quanto vi pare Che volete Che volete Che volete Che volete Grazie a tutti